chiama il mio chiamato la canuccia questo non è il canuccio non è il mio io voglio ripetere qui va bene, va bene va bene, va bene alleggilo così non lo rubano su questo non lo rubano su vai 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 dai tu forse dai tu forse va bene ciao Gianni grazie grazie grazie